che risposte darà il Comune a queste persone che chiedono quantomeno il ripristino delle vecchie, di quello che erano, diciamo, le vecchie tariffe? Il problema non è il ripristino delle vecchie tariffe, il problema è comunque di andare incontro a tutte le esigenze dei genitori e anche dei bambini più fragili. Vediamo di trovare una quadra e vedere anche di trovare le risorse economiche che tra parentesi abbiamo chiesto anche al governo regionale. Aspettiamo delle risposte e vediamo. Lei è fiducioso in questo senso che arrivino queste risposte? E questo non lo so, non so rispondere a non so rispondere a questa domanda, non so il governo regionale in base al bilancio che loro stanno mettendo in finanziaria cosa faranno. Sono Buterastella, sono in rappresentanza dell'associazione Nuove Ali. Quello che chiediamo, che chiedono i genitori in questo tavolo tecnico è il ripristino delle ore, decurtate in maniera unilaterale dall'amministrazione comunale, motivo per cui i genitori chiedono che venga ripristinato l'intero servizio. Quanti erano prima le ore e quanto sei? Le ore vengono stabilite dal GLO, non c'è un numero di ore uguale per tutti perché dipende dal bambino e dalle necessità. La riduzione è del 40%. 40%. Pensa che questo tavolo arriverà a una conclusione o no? Noi lo speriamo, ce lo auguriamo. Premesso che per me è una nuova esperienza, sono stato delegato dal segretario generale della CGIL. Sono venuto stamattina qui per capire cosa è successo e quali sono le situazioni positive che possiamo raggiungere in questo Ma lei tavolo. pensa che si arriverà a una conclusione positiva? Sono fiducioso. Quale sarà lo stato dell'arte di oggi? Lo stato dell'arte di oggi è quello di aprire un tavolo tecnico dove gli attori del processo che portano alla definizione di ore del PEI si confronteranno per capire qual è lo stato attuale, dove possiamo arrivare e dove dobbiamo arrivare al fine di garantire e tutelare il diritto dei bambini fragili. Quali sono le risorse che avete chiesto alla Regione? Allora, le risorse che necessitano al Comune di Agrigento per il lungo periodo, vuol dire per un intero anno scolastico, rispetto allo stanziamento sono quasi 800.000 euro, cioè quasi il doppio della somma che siamo riusciti a stanziare. È arrivato un bilanziamento dalla parte della Regione circa 10 giorni fa, il 30 di settembre, che stanzia per il distretto D1, del quale fa parte Agrigento, circa 180.000 euro. 160.000 euro. Al Comune di Agrigento spetteranno in quota percentuale, che è circa il 50,2%, 80.000 euro, che sono somme che grazie anche alla tempestività, se è stata già convocata l'assemblea dei sindaci, è stata integralmente stanziata a potenziare il servizio ASACOM. È una cifra che non è sufficiente, ma che consentirà nel periodo già da oggi fino a dicembre di ridurre il gap che abbiamo dovuto effettuare per garantire il riavvio del servizio.